Scatman's World. Bella raga, ciao a tutti del Comandone Veneziano, siamo a Austin e pole position devastante per il Kuma, proprio girato benissimo. Fino qua, minimo il podio. Non mi interessa, andiamo subito, vai. Fino ottava pole in carriera, al secondo anno, non male. Vai. Occhio. Le nostre partenze fanno sempre da cagare. Niente, è incredibile, ho perso. Beh sì, però perdere così tante posizioni al via, però non capisco sinceramente. Cioè, mi sembra un po' stracciatella, Però va bene. Qua ho sbagliato. Infatti ho perso anche qualcosa. Per fortuna recupero qua, ma adesso li perderò. Benissimo. Però non riuscire a fare neanche cioè neanche dei primi 5 mi sembra un po' grottesco, però, Capisco con la moto della chicca, oddio Cristo. Sto attaccando come un drogato, fio, non ho alternative. Però perdo le posizioni subito. Sto tentando di essere un po' più aggressivo, ma... Attenzione, c'è una caduta intanto. È caduto Scorsese. Siamo noni ragazzi, proprio siamo lenti. Adesso vediamo gli ultimi aggiornamenti, speriamo bene. Però non è possibile che da primi a noni in mezzo giro, cioè... Mi sembra, ripeto, un po' stracciatella. E mi supera chiunque, Boh, non capisco sinceramente. Veramente non capisco. Dai ragazzi, ma decimi, ma porco due. Dai, come devi tirare fuori i coglioni, cazzo. Qua, vediamo lunghi. E niente, sto cercando di tirare di più, ma se tiro tanto di più non tengo la moto. Dai, 8 di merda. Mi aspettavo molto di più nel secondo anno, sinceramente. Sono molto preoccupato. Veramente non ho ancora trovato la forma a MotoGP, fioi. Porca puttana, che crisi, signori. Mamma mia che rischio, qua ho rischiato tantissimo. Però ho recuperato. Dai, come tira fuori la prestazione. Dai che siamo in rimonta per la prima volta, stiamo guidando meglio nella seconda parte. No! Ecco, stai zitto come sto andando fuori, sto cercando di fare l'impossibile, fioi. Ve lo giuro, sto cercando di andare oltre il limite, sto sbagliando, però pazienza. No. Dai ragazzuoli, siamo sesti, il podio non è lontanissimo il podio, vabbè, ma i rettilinei non mi devastano, ma porca puttana. Cioè, mi sembra, ripeto, molto stracciatella. Ancora lungo, Dio bonino. Sto cercando di fare il possibile, ragazzi, ma non c'è storia. Sono più forti, punto. Per carità, io non ho ancora il ritmo. Non discuto questo. Anche qua lungo. Fiori sto andando in culo a chiunque, praticamente. Mi sto nervosendo, Fiori, sono sincero, perché non è possibile una differenza così tra la qualifica...
Come ho fatto a fare quella vittoria al Mugello non lo so. Dai ragazzuoli, dai, 7th place. Guarda, ma giro proprio più lento anch'io, cioè, boh. Perché mi nervosisco, c'è niente da fare. Alcune girano i coglioni ed è così. Ha detto che con la patch hanno migliorato anche le cadute, che cade più, gli avversari cadono di più, speriamo. Vabbè. Sbavature a nastro, fioi, ma d'altronde devo sopperire così alla moto di merda, la moto della Chicco. Adesso devono arrivare altri 2 aggiornamenti importanti, fioi, se anche così la moto non diventa forte, vado in Moto 2 il prossimo anno con tanti dubbi. Tante perplessità. Si vede che il 100% della Mahindra non è il 100% della Honda. E quindi devo cambiare moto, però a sto punto mi sono tenuti i soldi per andare alla grande in Moto 2, vaffanculo. Mi sono rotto il cazzo, sinceramente. Adesso vediamo con gli ultimi aggiornamenti. Gianduiotto tenta il sorpasso, ma noi ce lo riprendiamo all'interno. Dopo Gianduiotto di merda ci riprova. Vabbè, accontentiamoci, dai. Non siamo lontani. No, Gianduiotto cosa fa? Qua mi ha fregato bene. Perdo anche la 7ª posizione, Dio Madosca. Sì, ma loro non hanno il consumo gomme, però dai, cioè. Sinceramente lo levo anch'io, perché se loro non ce l'hanno non è molto giusto, però vabbè, adesso vediamo. Non ho più la gomma. Ho perso 2000 posizioni. Ma va a cagare, va. Ora provo senza consumo gomme perché loro non ce l'hanno, cazzo, sono girando i coglioni. Raga, ho tenuto il consumo gomme, però mi stanno girando i coglioni in maniera veramente biblica. Siamo ottavi in griglia, neanche malissimo, dai, in una gara che non amo. Però se non faccio bene dalla pole, pensa dall'8º posto. Vai. Stiamo migliorando le abilità, quello insomma almeno sì. E i 2 miglioramenti arrivano nel prossimo Gran Premio comunque, Quindi ancora abbiamo la moto uguale. Incidente per Suzuki. Finalmente qualche incidente. Incidente che per Ramirez, tutti dietro però. Stiamo tranquilli, possiamo fare bene, cioè il Cume può far bene, lo sappiamo. Deve solo trovare la quadratura del cerchio e magari non fare ste cagate. A sto punto devo usare 2 anni per migliorarmi le abilità e tutto, perché mi rendo conto che sarò io fuori forma, sarà la moto che anche a prestazioni elevate comunque più scarsa di base, perché cioè so dirmi ho perso 50 posizioni in una curva, non l'ho fatta proprio di merda, cioè neanche magari da pro, però cioè è un po' inspiegabile sinceramente. Certo io sono molto fuori forma, però questo è abbastanza oggettivo purtroppo. Io sono straconcentrato. Settimi siamo, chiaramente non è una posizione esaltante, cioè ho fatto una vittoria e un podio. Non ho fatto altro finora. Giro veloce di Martin Scorsese.
Siamo sempre decimi nel mondiale, questa è la nostra posizione. Dai, Loi, Dio... Dio madonna, Loi. Sto cercando in tutti i modi di recuperare, ma è dura. Dai, fioi, dai. Adesso nel ritirino mi superano tutti, evviva. Mamma, per carità, sta curva la prendo di merda, non discuto, però. Mi sto nervosendo tantissimo, fioi. Dai, vabbè, dobbiamo lottare per queste posizioni, ragazzi. C'è niente da fare. Questa è la brutta realtà. Devo sperare di far bene almeno nelle favorevoli. C'è Catalogna, per esempio. C'è una gara che... boh. È una gara che ho quasi sempre vinto. Anche in Moto 3, che è una mia categoria dove vado peggio. Dai ragazzuoli, dai. Stiamo lottando bene, cioè almeno ci stiamo divertendo, dai. Vara, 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 Vardio, Vardio. No, no, beh, ho una moto troppo inferiore, non mi interessa. Non può essere solo colpa mia. Solo che non ho migliorato di niente le posizioni dell'anno scorso. Decimo l'anno scorso, quest'anno sono decimo nel mondiale, cioè. Quello che è un po' triste, che non capisco. Mamma mia che fatica. Vabbè, non ho posto anche qua. Mamma mia che tristezza. Vabbè, pian pianino, dai, pian pianino. Quest'anno va così. Decimi siamo. Mir in testa, Cane a 16 punti. Miraggio è una bestia, mamma mia. Vabbè raga, vediamo di fare qualcosa, se c'è qualche attività, qualche stronzata varia. Io provo anche a migliorarla del tutto, fioi, cioè, soldi ne abbiamo. Stiamo anche migliorando, cioè fioi. Ok, ora qua manca. Ok, non abbiamo sviluppato, manca 2 settimane per il motore. Qua sviluppiamo ancora. Telaio. Ok, sviluppiamo ancora il telaio. Attività. Spot televisivo, recuperiamo i soldi del telaio.
Perfetto. 2 e 1 settimana, ok. In gestione staff abbiamo telaio e motore. Riusciamo a svilupparlo, ufficio. Pare che ormai ha poco senso. Telaio. Facciamo così. E motore, vediamo se me lo tolgo, se non sprecarli per niente, se no pazienza. Porca, 0-0 però non ve lo dà, ma va a cagare, va Dio poi. Caffanculo, va. Vediamo allora a sto punto, supporto. Abilità. Abilità in curva. Ok, facciamo... Dai, proviamo il 10% in più, vediamo se è buono. Spendiamoli un po' di sti soldini, dai. Adesso basta però che spara. Proviamo. Buono raga, prossimo Gran Premio, Le Mans, col prossimo video. Raga, sotto il comandone veneziano. Ciao!